Sergio Silva, follonica, molto pratico e concreto, ha saputo soffrire quando era il momento di soffrire e colpire quando è stato il momento poi di pungere. Sì, una partita molto combattuta, molto complicata, vinta alla fine. L'abbiamo portato perché pensavamo che la potevamo vincere così fino alla fine. È una vittoria di squadra, oggi è una vittoria di squadra. Arrivavamo da due prestazioni eccellenti, Grosseto e Valdagno, non tutte le partite sono uguali. È un orario anche strano per noi, quindi tutte queste cose ci hanno portato secondo me a non fare una grandissima partita, ma quando arriva una vittoria in questi modi di squadra, penso che di squadra siamo doppiamente contenti. Senza voler togliere niente o meriti a nessuno, però si può dire Leo Barozzi lunare, poi lui è un portiere strepitoso non da oggi ma da una vita. Sicuramente Leo ha già fatto il suo e noi sappiamo che il suo è questo. Abbiamo concesso qualcosa in più che di solito non concediamo, ma lui è lì perché sa fare questo e farlo bene. Noi sappiamo che lui ci dà la mano quando ne abbiamo bisogno. Altre partite non ce n'è bisogno perché noi riusciamo a giocarle meglio, però anche quando non si gioca benissimo e si affronta una squadra che ha combattuto dall'inizio alla fine e si vince è fantastico. Io ho dei ragazzi, ho un gruppo di ragazzi fantastici e non mi stancherò mai di dirlo, quindi complimenti ai miei ragazzi.